Dai, venite Ecco, vedi Ma non ce l'hai il triplo salto? Sì, ma non serve a molto Perché qua roba sta assolutamente? Dai, questa è la volta buona, dai Ok, torna indietro, torna indietro Aspetta, salta, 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 salta Che cazzo Che è successo? Vedi, rimbalzo su sti cosi L'ho rientrato, no? Abbiamo visto la scena, è bellissima Aspetta, salta, salta, salta L'inizio di una fine Buon anno L'inizio di dieci minuti e che avrà dieci minuti spengo Aiuto Io ho paura, non ho visto niente Non so una foto Eh, solo deve? Eh, nessuno Solo vale se spoilerai da tutto Sarà pure come... No, è vero, non so niente Vale, non so niente Lo so le un drop Possibile drop Fermate una Oh, chi è che ho spinto? Bruttatea Che dobbiamo fare? Come dobbiamo andare? Vediamo tutto Venite qua Ah Eh, non posso venire io Sono bloccato dentro Dove si va? Eh, un attimo ragazzi Ma forse non dovevamo prenderli No Ma attraversano il muro loro Venite qua Ragazzi come torno lì? Oh, ma che è? Ma è stata più in giro? Mi sono perso Ma come sono fatti? Eh, beh, sono qualche nemico La palla Palla Allora ne ho trovata uno Prendila Ecco me la prendo che è in aria Ma dove sta? Ma dove sta? Ma dov'è? No, la vedete Ah, quella Però se la prendete Spawnono i nemici qua Non ho capito come Hai visto come si prende? Ecco Sì, c'è muro Aspetta, aspetta Fammi provare Forse così Eh, c'è un ponte Ragazzi C'è un ponte Ma dove? Ma non c'è No, dai Chi è che me l'ha preso? Io Sempre là Sempre qua BAM E adesso Per farci un altro L'ho fatto Per l'altra parte saranno Ah, perché sono uno La metà di quell'altra Si vede da Da simbolino Prenderne due E metterli insieme Sì Siete due là Tre Fa tre BAM Come siete messi là? Eh, stiamo uccidendo i cabal Eh, però Shoshi Non puoi Ma chi è che Vibra così tanto? Eh, joystick di rapazio Vai Vai Grandissimo Bene Ce ne mancano tre Ok Vai Ci fa rifare l'ultima L'abbiamo fatto Andate dall'altra parte Che do Aiutate l'ex Quando inizia a tremare Vuol dire che siamo quasi Allo scadere del tempo Secondo me Quindi dobbiamo andarcene Sì, sì, sì Infatti Si quieta Si quieta Oddio È esagerato Vibratore Oh, mettetelo Andiamo, andiamo Uno, via Messo L'ultima e due L'ultima e due Come prima Dividiamoci Vai Sto passando Occhio quei due Quei due cosi Non voglio finire sotto Aia Ok, vado Non lo vedo qua io Perfetto Occhio gli schiavi Eccoli Passo Testa indietro No, no, no Io non lo vedo Io non lo vedo Occhio ma davanti È pieno però Ah, shoshi Sono qua dietro Sono qua dietro Ok Vai Shoshi, dove stai? Schippa, schippa, schippa Chi se ne è? Sì, ormai, correte, correte È a destra se non sbaglio Qua Perfetto Vai Ma, anche c'è ancora Continua a vibrare Veloci Dai, dai È shoshi che lagga Non si può mettere Shoshi che lagga Sì, è shoshi che lagga L'ultimo Dov'è? A destra o a sinistra? Sinistra, sinistra L'ultimo in fondo L'ultimo in fondo In fondo a sinistra Ma lo sono one shot Metti Perfetti Ok, sì, siamo E il raid inizia adesso Vai Primo step Easy Il portale si è aperto E il messaggio di Tizio Good luck Ed è scema Ma sei scemo Ma che sei scemo Ma ti immagini questo quel rientro limitato C'è una cassa per terra Ok Come c'è una cassa? Fa danni Non vi avvicinate Fa danni Dove siete? Ormai Ok Faròci un po' No, non so C'è una cassa che fa danni Ah Sì Non fa più danni Però la apri Però la apri Ah Ah Ok, frammento putrescente Ok Ah, io sono pieno Materiali al completo Come materiali al completo Ah, io È diventario pieno Cango pure io Aiuto Ah, no Ah, once Tu l'acqua Sì Ti salti Oddio Alle scale piace cambiare Mamma Alle scale Citazioni Bella capasta Questa Quella cacciatrice Non riuscirò mai Vabbè, ma dai Ma è una stupidaggine No, scusa Io lo co... Sì, no Sì, no Sì, no Sì, no Sì, no Dio, dio Dio, dio Ah, è troppo bordo Oh No Non ce l'ho fatta Non ce l'ho fatta No No Perché No Perché No, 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 no Perché L'ho rimbalzato Ok Come è stato aspettamento Andiamo avanti Dai, andiamo Ok, dai No, lo aspettiamo Dai, lo aspettiamo Dai, mo non ci riesco più io Ah, essendo un astrocorazzo Ha senso, vero? Che siano parcheggiate Portico Questo è un parcheggio Ma cosa dobbiamo fare? Ma pure acqua che c'è Navi, navi Aspetta, quello che è Ah, navi C'è il bordello? C'è il bordello? Martello? No, non c'è niente Non c'è niente Lo dobbiamo fare Eh, uccidere i cavalieri Mi parkour Con navicelle Ok, la dierla Ah, si sta spostando Si sta spostando Dove è andata?